questa mattina nel Palazzetto Veneto di Monfalcone un convegno dedicato ai giovani sull'abuso delle droghe con la partecipazione del sottosegretario alla Presidenza del Consiglio dei Ministri con delega per la politica delle famiglie, contrasto alla tossicodipendenza e servizio civile, onorevole Carlo Giovanardi, il quale si è così espresso al nostro microfono. È una delle tante iniziative che assumiamo nelle scuole per mettere in guardia i giovani dai danni che l'uso delle sostanze provocano a loro stessi e di riflesso anche agli altri, con delle evidenze scientifiche. Le neuroscienze oggi ci permettono di vedere i danni al cervello provocati dalla droga, quindi toccare con mano dei pericoli che ne derivano. Questa attività del Dipartimento in questi anni ha portato, naturalmente insieme anche ad altre concause, però a registrare una diminuzione del consumo della droga pari al 20%, e questo vuol dire liberare risorse, milioni e milioni di euro, che possono essere più efficacemente spesi a favore della società. E sui manifesti gay e lesbo il rappresentante del governo ha ribadito la sua posizione. La mia posizione è la difesa della Costituzione italiana a cui ho giurato fedeltà, che identifica la famiglia come società naturale fondata sul matrimonio, invita a favorire la nascita di nuove famiglie, aiutare le famiglie numerose. La Corte Costituzionale ha ribadito più volte che questo può avvenire fra un uomo e una donna. Fermo questo principio, è chiaro che c'è tolleranza, condivisione, solidarietà, tutte le forme di violenza o di aggressione che possono subire persone che hanno orientamenti sessuali diversi, ma da qui a voler parificare questi rapporti affettivi al matrimonio, così come previsto dalla Costituzione, ce ne passa, e per noi del Dipartimento Famiglia questa assimilazione è una cosa impossibile. Inaugurata questa mattina a Grado, dopo soli 60 giorni di lavoro, il tratto finale della ciclovia Alpe Adria, che correrà parallela al ponte della strada regionale 352. Si tratta di un'opera importante perché migliora di fatto l'accesso da e verso Grado per pedoni e ciclisti, rendendo più sicura la circolazione stradale per i mezzi a 2 e 4 ruote. Soddisfazione espressa al nostro microfono dal presidente di Friuli Venezia Giulia Strade, Giorgio Santuzzi. Sì, è giusto per mettere a disposizione una struttura che consente in sicurezza raggiungere Grado, ma non solo questo, è anche la bellezza dell'infrastruttura, la cura con cui è stata fatta, il barriere in legno che si armonizzano con questo splendido ambiente, e quindi chi verrà in bicicletta comincerà a godere della bellezza fino a quando imbocca a Bevazzana la strada. Una spinta in più per il turismo, ma anche per l'economia di tutta la regione. Ma infatti il Grado è un polmone economico importantissimo e quindi abbiamo voluto dotarlo, e continueremo a farlo anche affrontando il problema del ponte, continueremo a farlo sempre riservando grande attenzione allo sviluppo e alla presenza di Grado sul mercato internazionale del turismo. Poi va sottolineato un'opera realizzata in poco più di 2 mesi. Sì, siamo venuti un giorno qui a Grado, siamo stati nell'ufficio del commissario e del mio amico Marin, e ci siamo presi l'impegno di realizzarla prima dell'inizio della stagione. Ecco perché siamo qui oggi, a inaugurare praticamente la stagione. Presidente, un'opera anche per coloro che si lamentano della scarsità di parcheggi a Grado. La ciclovia come ulteriore stimolo per una visita all'Isola del Sole? Comincia a farla, poi oltretutto fa bene anche respirare lo iodio pedalando.